Arrivano tiepidamente i primi segnali di ripresa con l'introduzione del bonus vacanze venuto dal governo guidato da Giuseppe Conte. La misura pensata dall'esecutivo per rilanciare il turismo soffocato dalla pandemia sta trovando interesse nel paese da parte di cittadini e agenzie di viaggio. Alcuni tra quelli che lo hanno utilizzato dicono che è anche semplice la procedura. Ci siamo informati, abbiamo fatto passo dopo passo quello che ci veniva richiesto. In pochissimo tempo abbiamo ottenuto un codice che ci ha consentito di avere 400 euro. Il bonus di vacanze si può chiedere dal 1 luglio e si potrà continuare a farlo fino al 31 dicembre 2020. L'agevolazione introdotta con il decreto rilancio è rivolta ai singoli individui e nuclei familiari i cui ISEE in corso è inferiore a 40.000 euro. Una sorta di sconto che lo Stato italiano fornisce a chi decide di soggiornare presso una struttura ricettiva italiana. Prevede diverse tipologie di importi a seconda del numero di persone che compongono il nucleo familiare e si parte da 150 euro per una sola persona. Il bonus non viene erogato nello stesso istante, l'80% è disponibile come sconto immediato nel momento in cui si salda il soggiorno, mentre il 20% viene restituito come detrazione d'imposta nella dichiarazione dei redditi dell'anno successivo. Molto simile a quanto proposto da Confcommercio Sicilia con la promozione di una notte gratis per chi soggiorna in Sicilia, iniziativa Fly to Palermo. Vola a Palermo, prenota 4 notti, una è gratis. La promozione per incentivare e sviluppare il turismo. L'iniziativa, che continuerà per tutto il 2020, è aperta a tutte le strutture ricettive iscritte al registro delle imprese che potranno partecipare scrivendo ad agrigento@federalberghi.it, destinate ai passeggeri in arrivo all'aeroporto di Palermo con un volo di qualsiasi compagnia aerea. L'iniziativa mira ad incentivare il turismo nel territorio dopo un periodo di grande incertezza, dichiara Francesco Picarella, presidente di Confcommercio Sicilia e presidente di Federalberghi Agrigento. Oltre alla notte gratis, grazie all'accordo con l'Associazione delle Guide Turistiche, offriremo senza alcun costo aggiuntivo un welcome meeting che si svolgerà alle 18 del giorno di arrivo a coloro che aderiranno alla promozione.